Ok raga, io abito in provincia di Castel Maggiore, c'è la festa e quindi stanno preparando i fuochi. Vi farò un bel video, ho preso anche la GoPro e ve lo posterò. Quindi, bella raga, guardate lo spettacolo, bella. Il primo è partito. Il primo. Stanno facendo i primi. Mi sa che stanno partendo. No, ho ancora un po'. Ecco. Perfetto. Madonna. Secondo me papà dorme. Un altro. Sto riprendendo anche con la GoPro ma si vede meglio. Senza. Cioè col telefono si vede meglio. Che roba. Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Un altro. Questi sono belli, ragazzi. Questo va in alto, è uno dei più alti Madonna, bombe atomiche Due Questi sono belli Pioggia dorata Questo qua è No, è a salice cadente questo Grande Green peoni Non conosco tutti Questo qua raga era potentissimo Sto riprendendo anche con la gopro Red peoni Green peoni Questo è un alto, bello Grande Un altro missile Pinchia Parlo solo io Un altro Ah, questi sono belli Un altro missile Questi sono belli Un altro missile originale Un altro missile Un altro missile Un altro missile Anklare Perpare